Oh, che pena mi fa, e quando a letto lui ti chiederà di più, glielo concederai, perché non fai così, e questa volta tu, te lo ricordi mai, adesso sbagliati, come sai fare tu, ma non è l'ultimo, no, no, io non si chiesto più, tu, tu mi dispiangerai, per l'assenzionale Oh, che pena mi fa, e quando a letto lui ti chiederà di più, glielo concederai, per l'attenzione